andate andiamo avanti andiamoci a ricordare ballo andiamo andiamo dopo ce ne andiamo via si ma andiamo andiamo a pulire dopo tiriamoci alla tana della volta che andiamo a fare l'anello del Tony tutto quel pezzo là ma che oggi si scivola cioè domenica arrivi non allenato certo lui andrà in bicicletta arrivano o no? dove cazzo sono? va bene andiamo andiamo via ah fanculo cazzo via di lì eh si è spenta che cazzo devo fare via di lì non finita mai davanti a me via di lì Vanno tutti in giù Vai Grisco Sì vicido Sì vicido Mi è diventata la frizione come la tua in fondo finché continua a spegnersi Porca vacca Mi è diventata come la tua che lavora solo l'ultima Perché mi si spegne tutti i secondi fanno il culo Sei capace Porca vacca oh No no ma io non vado mica su due Viamo Vanno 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 dove cazzo stai andando? ehi dai dai no fai questo dai vai che almeno fanno quella l'uscita fanno l'uscita del cazzo è di là la strada io pensavo che voleva fare scurrente ancora la strada del cazzo hai fatto meglio di me tre volte vamo in treno cazzo guardalo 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 bravo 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 apri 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo a pulire troncola. Eh ma non abbiamo la motosega però. Sì ma vediamo come sono le piane. Vediamo. Vediamo. Vediamo.